La scrittura mi ha sempre affascinato, ho già scritto un racconto importante per un premio Rolando Editore e vinsi il primo premio, poi la scrittura mi appartiene per quanto riguarda gli spettacoli teatrali, ho scritto una ventina di commedie tutte rappresentate. Questo libro nasce invece da un mio studio particolare e da un mio intrigo particolare, cioè leggendo la biografia di Maria Sofia di Baviera ho scoperto che lei, che era una regina sui generis, cioè una regina che andava con i pantaloni da uomo, che le piaceva combattere nel senso di duellare, le piacevano i cavalli e le piaceva correre contro gli uomini con i cavalli, ebbene lei incontrò per caso un cocchiere che si chiamava, quindi realmente esistito, Giovanni Tagliaferri, e lo ammirava enormemente per come portava i cavalli. Gli disse: ma com'è possibile che un tiro a 6 ti seguano senza muoversi e senza darti alcun impedimento? E Tagliaferri rispose: io con i cavalli ci parlo. Fu talmente affascinata la regina Maria Sofia da questa affermazione che si portò appresso il Giovanni Tagliaferri per tutta la vita, e Giovanni Tagliaferri era talmente devoto alla regina che vi dovete figurare che sulle mura di Gaeta, nell'ultima tragica battaglia, quando diciamo l'epoca borbonica, ecco, si compì con Francesco II, lui camminava con le spalle verso i proiettili per evitare che qualche proiettile, che qualche spara potesse colpire la sua regina Maria Sofia. E quando nel 1924 Maria Sofia rilasciò un'intervista a Giovanni Anzaldo, che era un giornalista del Corriere della Sera, l'ultima intervista di Maria Sofia, perché morì dopo 3 mesi, Giovanni Tagliaferri era lì, presente. E allora ho preso questo uomo, ho preso questa figura, l'ho fatta mia e gli ho costruito una genealogia a ritroso, cioè gli ho costruito un nonno, gli ho costruito un padre, fino ad arrivare a lui che racconta. È un eroe, come dire, del nostro territorio, perché quello che mi ha ispirato enormemente sono i miei eroi della gioventù, Zorro, D'Artagnan, e quindi ho voluto costruire, ho sognato un mio eroe e me lo sono scritto. D'amore perché parlo dell'amore di questa persona per una donna, Margherita, Donna Leandra, e dell'amore per i cavalli principalmente. Parlo di amore quando il sergente Muñoz sposa Maria Cristina, che diventa regina di Spagna, Maria Cristina di Borbone diventa regina di Spagna, e per amore perde il regno Maria Cristina, perché Maria Cristina si innamora di un sergente del suo esercito e contro qualsiasi convenzione lo sposa e viene esiliata per questo e mandata in Francia. Quindi un amore grande, una passione immensa. D'armi perché i nostri Tagliaferri sono persone d'armi, sanno utilizzare il coltello alla genovese, sanno utilizzare la sciabola, sanno utilizzare la spada e mettono la loro forza e la loro capacità al servizio dei Borboni, al servizio del re. D'armi perché parliamo di briganti che utilizzano ferocemente le loro armi, d'armi perché parliamo di una guerra che poi ha portato a compimento il regno borbonico. Parliamo di 3 regine, quindi parliamo di Maria Carolina d'Austria, la moglie di Ferdinando IV, e parliamo, diciamo, in modo particolare di un rapporto che lei ha con la donna in quel periodo più celebrata e più bella del mondo, Lady Emma Hamilton. Poi parliamo di Maria Cristina. Maria Cristina è un personaggio sottovalutato nella storia. Maria Cristina era la sorella di Ferdinando II e per puro caso diventa regina di Spagna, reggente, perché sposa il fratello della sua madre, di sua madre, quindi sposa lo zio carnale che aveva 50 anni più di lei, Ferdinando VII, perché Ferdinando VII non era riuscito ad avere figli, sposa Maria Cristina e in uno sforzo, se così si può dire, sessuale, riesce ad ottenere 2 figlie da Maria Cristina, Maria Isabella, che poi diventerà la vera regina di Spagna, però fino a 16 anni la reggenza la detiene Maria Cristina e la difende
la difende con i denti, la difende con le armi, aiutata dal sergente Muñoz, che era il suo amante e che diventerà suo marito. Allora, acquistare questo libro perché tutti i libri si acquistano, anche i libri diciamo che ti lasciano una sola parola, anche i libri che ti lasciano un solo concetto. Acquistare questo libro perché, come ho spiegato precedentemente, io mi sono ispirato agli eroi della mia infanzia, mi sono ispirato a Zorro, mi sono ispirato a D'Artagnan, il mio Tagliaferri è il mio D'Artagnan, è il mio Zorro, questa è la vera e pura verità. E poi è un romanzo storico, e un romanzo storico significa che comunque ti lascia qualcosa, perché tutto quello che descrivo, tutti i periodi che descrivo sono tutti veri. Chiaramente alcune azioni le ho romanzate, ma non cambiano il corso della storia, che è vera.